A volte la bellezza si trova sotto i nostri piedi. Proviamo questo nuovo succo di rubinetto. Molto succhiuso. Sento proprio l'aroma di caccare. Senti, però attento, non farlo cadere perché ho appena rifatto il pavimento. Non vorrei che si rinassi. Si stava notando, è per tutti i signorini. Grazie. Dai registi di vicoli lastricati con mattonelle di zucchero. Beh, hai visto questa composizione cost moderna? Ma guarda, la marmoreazione plastica è veramente efficace. Anche questo effetto un po' finto rotto. È così nuovo che sembra vecchio. Vincitore della buca d'oro al festival delle strade di Sestate. Ma che ne pensi quindi della missione di Carlo Sigonio sulla polvo 14? C'è chiuso. Io non ho chiuso... Oh, piano! Non c'è caduto, qua si rovina tutto. Non fattiva di niente. Sarei manchiato il maglione. Non che me ne fotta un cazzo del tuo pavimento. Non che me ne fotta un cazzo del tuo pavimento. A breve ma non troppo nei vostri salotti.